C'erano tutti, una comunità attonita, una famiglia sconvolta e i tantissimi amici con i quali aveva condiviso la passione per il calcio. Sulla bara bianca ornata di girasoli, le maglie dell'Inter, sua squadra del cuore, dello Pitergine della Gorghense dove aveva giocato e della sua attuale squadra, l'Evolution Team di Chiarano. I ragazzi lo aspettavano proprio per l'allenamento la sera in cui Giovanni Colognese, 20 anni, si è schiantato contro il platano a Gorgo al Monticano, morendo 24 ore dopo in ospedale. Nato a Pordenone, da sempre nella Marca con la sua famiglia, prima della cerimonia un messaggio di vicinanza del vescovo di Treviso sull'altare Don Pietro, il parroco di Fratta che l'aveva battezzato e che più volte non è riuscito a trattenere la commozione. Quell'acqua che ho versato sulla testa di Giovanni non era un'acqua qualsiasi, ma per volere del Cristo stesso era un'acqua di vita eterna. Per questo, come noi, Giovanni, immerso nella morte del Cristo, ora partecipa alla risurrezione. Tanti ricordi legati a Giovanni, come racconta uno dei suoi amici, affranti in una lettera. Ci mancherai tanto, Giorgio, ma siamo davvero felici di ogni attimo che sei riuscito a regalarci, ancora di più per essere riusciti ad aver vissuto ogni secondo al meglio con te. Come se tu già sapessi di doverci dare sempre tutto quello che potevi, perché tu sei così. Anche se non lo vuoi dare a vedere, faresti tutto per le persone che hanno un posto nel tuo cuore. Nel tuo grande cuore, in cui hai accolto tutti. Adesso saremo noi quelli a portarti per sempre nei nostri, dove continuerai a vivere per sempre insieme a noi. E poi il messaggio finale della sorella. Sei riuscito a creare una cerchia d'amore intorno a te, prima che scomparirà, e che ci sta aiutando tanto, anche adesso che non ci sei più. Questo fa vedere la bellissima persona che sei. Sei entrato nella nostra vita migliorando in tutti gli aspetti. Hai una luce unica che ti fa brillare gli occhi ed è proprio questa la luce che adesso brilla in cielo, la stella più luminosa di tutte.